C'è una città cresciuta tra le mangrovie, sulle sponde del fiume Pasig, profumata di resina. Chi è stato deve tornare. È un viaggio a ritroso nel tempo, seguendo la mappa di José Lozano, artista che visse amando Manila. I tronchi mozzati di alberi ondeggianti sono serviti a costruire le case del viale che porta alla chiesa di San Agustín. Il cielo azzurro all'orizzonte sfuma in oro. Le ombre si allungano, la sera si avvicina. La gente torna, chi a piedi, chi in carrozza, uno a cavallo, 3 in portantina. Una coppia s'attarda in dolce conversare. Il gendarme vigila, reggendo il fucile, il lento scemare dei concittadini. La fiesta di Antipolo, in onor della Madonna, sulle colline di Manila va a finire. Uomini eleganti calzano capelli di paglia bianchi. Sono i benestanti, altri di feltro nero. I servi un vakul copricapo a cono rovesciato. Le donne a capo scoperto incrocchiano i capelli. Le donne pie e devote si coprono con mantelli quasi a celare la gioia di vivere. Vederne una e cadere innamorato è cosa fatale. Capitò a de Lurcy, ufficiale francese, nel 1822. In rada il mare è calmo. Un piroscafo a vapore invade il cielo di nero fumo. Più denso è quello del camino dove si lavora a conciar pelli o a cucinar la copra. La giornata invoglia a risalire il fiume, vogando lentamente. Sul molo poca gente e nessun pescatore. Montagne azzurre chiudono lo sfondo, più che baia e golfo, simile al napoletano. Seguendo le canoe, risaliamo il Pasig fino a Taguig. Manila è giù a valle. Il fiume, nei mesi estivi, invade gli argini ed entra nelle case, per quanto sollevate come palafitte. Sotto una palma, una giovane regge un'anfora, mentre curiosi guardano arrivare mercanti in barca. 2 remano a prua, uno a poppa. Il carico è pesante, l'acqua lambisce il bordo dell'imbarcazione. La natura attorno è d'un verde rigoglioso. Il sole indora l'aere sopra cime lontane. Nella campagna è facile incontrare donne abili a regger brocche in capo. L'uomo che indossa un barong tagalog preferisce trasportare orci legati all'asta di bambù. I piedi scalzi indicano che il percorso è agevole e neppure un goccio di latte andrà perduto. Che sia di bufala lo prova l'allevatore in groppa ad un carabao per trascinare sulla slitta un cesto intrecciato di palma o di bambù. Il pescatore solleva la nassa, nessun pesce in vista, mentre sulla riva il taro ne fa di meraviglia. La campagna è fertile,
adatta al tabacco, famosi i sigari manufatti a Meizik. Una coppia passeggia, lei con la Pares, il tapis annodato sulla gonna lunga. Gli indigeni, fra i monti Luzon, non han problemi. Un panno può bastare a coprir ciò che si deve. Case di bambù su alte palafitte proteggono il riposo. Gli averi sono pochi, orecchini grandi e terracotte aeree riparo per il riso di cui son ghiotti i sorci. Si sa, la vita è un giro. Chi muore giace, chi vive non si dà pace. O per dimenticare, in gara proporrà i suoi galli battaglieri. Chi a lungo studia, si dice, a lungo vive, sia in seminari che in scuole laiche. Le scarpe lucide annunciano che loro son borghesi e quindi vanno a messa. Non manca la bombetta. Se gli abiti son candidi, il merito è di donne che lavano e stirano pares e camiciuole. Non mancano i cinesi, con coda a mandarino, che al gunao preferiscono il riso battuto per separar la lolla dalle ghiotte. Un indigeno osserva con sguardo spento il ripetuto gesto della scorzatura. 2 anelli, invece, gli accendono le dita. L'ozio è il padre del furto aggravato. I polsi nella gogna ed il malfattore spinto a render conto al giudice elegantemente vestito. Rimpiangerà in prigione le partite di pallone, il lento passeggiare di mestizas variopinte, o il gioco del panguingui sotto la tettoia, mentre la calessa passa sotto un gran banano. C'è poco da scherzare. La guardia civile è allerta. Ormai si è fatto tardi, è ora di cenare. All'adobo preferiamo il lechon, un maialino da latte arrostito a formar la crosta, da degustare con salse sotto il pergolato, sperando che le zucche sospese a rinsecchire non cerchino la nostra. Serena e la nonna con il sigaro acceso. Nascosti dietro al frondoso albero di mango, salutiamo gli uomini con fazzoletti in testa inamidati come cimieri barbarici. Addio anche ai mestizos dai camici di yusi, seta cinese, fragile che nel lavarla si scioglie. Così ce ne andiamo noi, così come venemmo in punta di piedi, usciamo dal tardo Ottocento per tornare già nostalgici al crudo terzo millennio, ove ogni cosa s'usa per essere buttata, non per rara preziosità, ma perché proprio non ne ha.